della ditta Cementizillo è dotato di autorizzazione AIA, rinnovata con decreto regionale 276 del 20 febbraio 2014. La verifica ispettiva a cura di ARPA, prevista dal decreto legislativo 152 del 2006, è stata programmata per il quarto trimestre del corrente anno, al fine di verificare il rispetto di quanto previsto in AIA. La programmazione, così ci riferisce ARPA, è coerente con la fase di avvio dell'utilizzo del CSS, combustibile derivato dalla lavorazione dei rifiuti urbani non pericolosi e speciali non pericolosi. L'uso di detto materiale è riconosciuto nel decreto autorizzativo AIA vigente nei termini, essendo lo stabilimento in possesso della certificazione ambientale UNI ISO 14001-2004 nel forno di cottura autorizzato l'utilizzo del combustibile solido secondario CSS combustibile ai sensi del DM 14 febbraio 2013 numero 22. Con nota della ditta del 29 marzo 2017, indirizzata alla Regione, ad ARPA e all'azienda sanitaria, si informa che dal 18/4/2017 inizieranno le prove tecniche di utilizzo di CSS, in parziale sostituzione del petcock. Con nota della ditta del 14 giugno 2017 si conferma che dal 18/4 del 2017 sono iniziate le prove tecniche di utilizzo di CSS, in particolare in parziale sostituzione del petcock, e che gli esiti della sperimentazione sono soddisfacenti. In conseguenza, a far data dal 26/6/2017, l'azienda dichiara di condurre la fase di verifica all'emissione E4B forno di cottura, per la quale da tempo è attivo lo SME, sistema di monitoraggio in continuo. La ditta dichiara che le analisi previste per messa a regime saranno effettuate tra fine giugno e luglio 2017. L'azienda da decreto AIA ha la prescrizione di realizzare una campagna di biomonitoraggio attivo e passivo delle deposizioni di elementi in traccia EIPA mediante licheni da realizzarsi nell'anno successivo alla data di inizio dell'utilizzo del CER o CSS combustibile e a distanza di 4 anni dalla stessa. ARPA, per il tramite della struttura SOS Pressioni, entrerà dunque in fabbrica verosimilmente quando l'utilizzo del CSS sarà a regime e parimenti anche lo SME. I dati misurati dallo SME, sistema di misura in continuo delle emissioni, del punto di emissione E4B forno di cottura, sono trasmessi ad ARPA e i dati sono pubblicati sul sito di ARPA. Oltre alla verifica ispettiva ufficiale prevista dall'AIA e programmata per il quarto trimestre del 2017, l'ARPA è in frequente contatto con il gestore in relazione allo sviluppo delle attività in questa fase per l'ottimizzazione dello SME. Vista l'attenzione per la vicenda, solleciterò ad ARPA ad anticipare per quanto possibile la visita ispettiva programmata. Grazie. Fratolin. Sì, io ringrazio l'assessore per questa ultima precisazione, anche perché e le chiedo, tra l'altro, se le sembra possibile, non dipende ovviamente direttamente da lei, ma se, vista l'attenzione suscitata dalla vicenda, le sembra possibile che la popolazione lo sappia del cambio di regime dell'alimentazione dell'impianto solamente 2 mesi dopo che questo è avvenuto e grazie a un'intervista sul giornale del sindaco di Fanna. E quello che mi premeva soprattutto, al di là dei nuovi sistemi, dei nuovi limiti a cui deve sottostare, diciamo, l'azienda e del rispetto dei monitoraggi che dovrà compiere nel primo anno successivo, mi preme evidenziare che da progetto autorizzato l'azienda prevedeva la realizzazione di un capannone, di un sistema anche di trasporto di questo materiale al forno, che a quanto mi risulta al momento non è ancora stato autorizzato, e questo sistema di stoccaggio e di trasporto di materiale al forno doveva appunto rispettare certe caratteristiche per tutelare la sicurezza dei lavoratori. Quindi io mi chiedo al momento, e per questo caldeggio anche una visita ispettiva al più presto, se queste prescrizioni progettuali siano state ottemperate o meno. Insomma, mi auguro di avere notizie al più presto. Grazie.